signore del branco. Guarda, Becco di Banana ha paura. A te sono il signor Becco di Banana. Sante sana, coco e banana, meglio io o mio pa. Avanti, la vuoi smettere? Non posso smetterla, ho appena cominciato. Orribile scimmietta, vuoi smetterla di seguirmi? Ma chi sei? La domanda è, chi sei tu? Credevo di saperlo, ora non ne sono più tanto sicuro. Io so chi sei. Shh, avvicinati, è un segreto. Asante sana, coco e banana, meglio di un... Adesso basta, mi vuoi spiegare che cosa vuol dire? Significa che sei tu il babbuino e io no. Io credo che tu sia un po' confuso. Sbagliato, tra noi due non sono io ad essere confuso, sei tu quello che non sa chi è. Oh, ed immagino che lo sappia tu. Oh, certo, sei il figlio di Mufasa. Addio. Ehi, aspetta. Io l'ho già capito. Cosa? Ma allora ancora no! Chi? Si stanno innamorando, il nostro trio diventerà un duo. Oh! Fra stelle e plenilunio c'è un'aria di magia. È un attimo così romantico. Vedrai, lo porta via. Perfetta armonia e ognuno incanterà. Per dirle che io l'amo dovrei spiegar perché. Fantasmi e luci del passato ritornano da me. Qualcosa mi nasconde, ma io non so cos'è. Indossare un gonnellino e ballare la hula. Wow! Se tu vuoi mangiare un po' di ciccia, vieni qua. Mangia questo amico perché è proprio una bontà. Buoni come lui, proprio non ce n'è. Se ti metti in fila, tocca a te. Hai fame? Sì, pancetta. È un maiale. Puoi mangiarlo anche tu. Yeah!
Fammi uscire! Vi prego, non mi mangiate! Ehi, chi è quel maiale? Ehi, ce l'hai con me? Oh, l'ha chiamato maiale! Allora, parli con me? Te la sei cercata? Ho detto, parli con me? Saranno cavoli! Dovete chiamarmi Signor Maiale! Ah!